Buongiorno! Buongiorno a te cazzo! Ma come buongiorno a questo cazzo? Fermi te! Stronzo! Tu sei uno stronzo atomico! Sei uno stronzo nucleare! Ma? Tu l'hai attaccato! Guarda che cazzo è male! Vaffanculo! Vaffanculo! Stronzo! Ah! Ma te cazzo di coglioni! Vaffanculo tu! E' la zucca di albide! Di Halloween! Di albide non l'albide non fai niente! Io sono italiano! Non sono americano! Cazzo di coglioni! Ah! Fiamo questa zucca! No! Non fai niente! Fiamo questa zucchettina! No! Fiamo questa zucchettina! No! No! Fiamo la zucchetta di Halloween! No! Ah! Trick or trick! Ma che cazzo è? Che è? Trick or trick! Ma che è trick? Quel trick! Mi dici per voi! Oh no! Eh! Trick or trick! Te lo vuoi levare di coglioni nucleare! Ma che è zucca? Che è zucca! Trick or trick! o no ma che stai a fare sto cercando una prolunga una prolunga che c'era fa questa prolunga che c'era fa ma la tac dai coglioni no ma dai la o no ma lei vede cammina vattene una zucchetta di halloween andagli famo la zucca di halloween no famo la zucca di halloween no famo la zucchetta di halloween no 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 a o no fai i essa zucca beh ma questo ma questa zucca che ti costa? ma questa zucca ci metto adesso eh dai alla festa di aule fai questa zucca ahhh ai tempi miei non succedeva non c'era dai eh cambiate fa trick o trick fai trick e trick ma quello trick trick fa la zucca di halloween la fa la zucca di halloween la fa la zucca dai fa la zucca di halloween così se ne va dai fa sta zucca ahhh halloween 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 o no? per fare la zucca di halloween che ci vuole? non parla coglioni no ci vuole la zucca no? allora bisogna farla con pari ahhh si che adesso lo manderà halloween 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 meglio ma volgi a fa ahhh ahhh allora qual'era la parola magica? vaffanculo ci sto sempre bene top per fare la zucca di halloween eh bisogna trasformarci sei pronto? sei pronto? sei pronto? sei sei da adesso? vai ma tu chi sei? il conte di halloween chi sei? il conte di halloween ma chi sei? il conte di halloween io sono il demonio ma via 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 ma che vuoi? che vuoi bene? guarda che cazzo hai fatto ma come la fa? e che hai fatto? ti sento un cocombro? no cucini no no come la fa? dove gliela dà? ma perchè no? dove gliela dà? ma vuoi già fare un culo dove vuoi andare? non mi dico cosa hai fatto ma che hai fatto? ma l'hai fatto un grosso o un più piccolo? ma che? ma perchè è mostruosa? ma che è mostruosa? quanto c'è l'occhio per lì in su? quella c'è la per lì in giù ma che è? una zucca strapica guarda che cazzo hai fatto? guarda che cazzo hai fatto? guarda è bellina la zucca si adesso è una sì piccola piccola l'hai fatto il naso? ma che hai fatto? ma che hai fatto? è bellissimo hai gli denti? fai gli denti per bene gli sto fa ma che hai fatto? che stai fa? che stai fa? che non vedo niente gli hai fatto la bocca come quella di una scarofa gli hai fatto la bocca come quella di una scarofa ma perchè è bellina? e come no? è bellina è bellina? oh guarda quanto è bella ehi c'ha una faccia da cazzo come te nooo adesso sta zucca della mezzo ti preoccupa ci penso io ma che cazzo succede qui? Dio c***o Dio c***o Dio c***o madonna ma guarda che c***o ha fatto la mezza Dio c***o vorrei sapere come farà a pensare di tutte queste cose eh? ma guarda tutti che c***o mi ha fatto la mezza al colletto dissertation ma che c***o ho fatto mai dato che c***o la mezza mia notte la mezza di non ma guarda il dottore versetto e fai